Ciao a tutti ragazzi e bentornati in un nuovo fantastico video di Minecraft Io sono il vostro carissimo bella faccia e vi chiedo, me l'ho lasciato un mi piace a questo video? Forza, perché oggi vi farò vedere il drago acquatico Il drago degli oceani, o meglio conosciuto come il terrore dei mari Degli illager hanno catturato questo drago marino E io voglio conquistarlo oggi, voglio che diventi mio amico Spero di farcela, è un drago acquatico veramente potentissimo L'hanno messo nel deserto poverino, perché lui nuota nei mari Non è forte sulla terraferma Che cavolo dov'è? Dovrebbe essere qui da qualche parte ragazzi, non riesco a tro... Una prigione? Illager? Il drago acquatico? Il drago marino? Non ci posso credere? L'ho trovato, l'ho trovato, guardate quanti illager ci sono Vogliono vendere quel povero drago e farci tantissimi soldi Deve essere mio Ok, allora vediamo, scudo ce l'abbiamo, il totem Mangiamo una mela E liberiamo quel drago Per il drago, forza! Illager, lasciate quel povero drago Beccatevi questo, non avete nulla a che fare con me Questa è una battaglia che avete già perso in partenza Muori, muori uno, muori due e muori tre Morite, maledetti predoni Venditori di schiavi di drago Dov'è l'ultimo? Ok, li ho fatti tutti Li ho fatti tutti Ciao draghetto Sei amichevole? Ehi Ciao dragomarino Oh! Ok, ok Calmati Ti libero io Porca miseria Sicuramente Oh, sono una groviera Stavo dicendo Oh, mamma mia Che alito Sicuramente questo povero drago Appena lo libererò Mi attaccherà Perché è stato maltrattato Ah, ma io so che lui va matto per queste costolette di maiale E devo riuscire a farlo mio amico Ehi, calmati Calmati picco Oh, eh Calmati che ti voglio solo liberare Stai tranquillo Ti voglio solo liberare Stai tranquillo Non voglio farti nulla Non voglio far Eh, eh, eh Oh, calma, calma, calma Non voglio farti del male Stai tranquillo Voglio solo rompere queste stramaledette catene Dovevo portarmi un piccone Io lo sapevo Rompetevi, rompetevi Forza, ti libero io draghetto Così non va ragazzi Dobbiamo farci un piccone Ma è possibile che bella faccia Si deve scordare il piccone Stai tranquillo draghetto Che arrivo Arrivo subito a salvarti Ecco, mi sono tornato Mi sono fatto un piccone in pietra Stai tranquillo, eh Ok Non farmi del male Non farmi del male Stai tranquillo Ti voglio solo liberare Dai Oh Calmati, calmati, calmati drago Calmati Adesso ti riporto in oceano, ok Ti riporto in oceano Dai Non mi guardare Così sto solo rompendo le catene Che ti hanno tenuto prigioniero Per tutto questo tempo Sei libero, esci Sei libero Ah, io, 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 io Ma ti sto liberando Porca miseria Sono questi i modi? Sono questi i modi? Non mi guardare così Dai, esci Aio Dai, esci di qua Esci Esci C'ho anche il guinzaglio Vieni Vieni Esci Fuori Uscire Vieni Aio Sono fatta Aio L'abbiamo liberato Calmo, calmo, calmo Stai tranquillo Stai tranquillo No, stai tranquillo Ti devo riportare in acqua Forza Vieni qua Nuota Oh, porca miseria È super veloce in acqua Avete visto? Cosa vi dicevo? Stai tranquillo Cuzzolino Tieni Ti va una mela? Ti do Aio Aio Stai tranquillo Cuzzolino Vieni qui Fatti domare Fatti domare No, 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 no Non attaccarmi Guarda che cosa bella faccia Le costolette di maiale Che ti piacciono tanto Sì, tieni Calmo Tieni Mangia le costolette Mangia le costolette Aio Mi fai veramente male Tieni Mangia queste costolette No, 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 no Così non va bene ragazzi Non vuole mangiarle Vieni qui E mangia queste costolette Porca miseria È un ordine Mangia queste Aio Ok Le vuoi cotte Le vuoi cotte Per caso Tieni Tieni Porca miseria Ma perché non riesco Non ce la faccio ragazzi Non ce la faccio Ad domesticarlo Ci sarà un modo Porca miseria Calmati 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 Porca miseria Trago acquatico Tieni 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 Manza Manzale Non attaccarmi Sono dalla tua parte Io Guarda come sono buone Queste costolette Dai Manzale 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 tutte Sì Ce l'ho fatta Ha fatto i cuoricini Ok Siamo amici Siamo amici Adesso Cioè ragazzi Guardate quanto è gigante Rispetto a me Ehi Siamo amici Sì Non ci posso credere Siamo diventati amici Ho domesticato il drago acquatico Non ci posso credere Ok È veramente molto lento Sulla terraferma Però non ti preoccupare Amico Ti riporterò in oceano Ti riporterò in oceano Fosse l'ultima cosa che faccio Devo aiutare questo drago marino Forza Vieni con me Andiamo Vai in acqua Guardate quanto è più veloce in acqua Dai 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 Veloce Veloce C'è l'oceano lì Ci sono anche i coralli Ce la devo fare Ce la devo fare Dai vieni Andiamo Vieni con me Dai Andiamo C'è dell'acqua qua Dai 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 drago marino forza forza che ce la fai Dai Dai che ce la facciamo Dobbiamo andare in acqua Dobbiamo andare in acqua Ti devo salvare Che bello ragazzi non si credo Ho salvato un drago marino Forza Andiamo Andiamo forza Un piccolo sforzo dai Siamo quasi arrivati Siamo quasi arrivati Forza c'è dell'acqua qua Che bello guardate Blu è gigantesco Questo sì che è un drago Ma può anche volare Eh mi sa proprio di no eh Forza Un piccolo sforzo draghetto Ci siamo quasi Ci siamo quasi Dai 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 Che ci siamo quasi dai Tre Due Uno Dai che siamo in acqua Siamo in acqua Sì Ce l'abbiamo fatta Guardate che bello Oh mio dio È super potente Ok andiamo Eh però io Io non riesco a respirare Oh mio dio Guardate che bello Il drago acquatico è diventato Mio amico ragazzi Che bello Forza Eh devi tornare in superficie Perché io Ah mi serve un po' D'acqua Oh porca miseria Non fare questi salti Che mi spaventi Porca miseria Guardate che bello Ahio Chi è che mi ha avvelerato Porca miseria Ok Guardate che bello Fa dei salti Incredibili Ok ti lascio un attimo qua eh Dove sei Tutto ok Hai visto Ti ho riportato qua Sei contento E' contentissimo E' contentissimo ragazzi Forza Ehi Tranquillo Tranquillo Andiamo Forza Andiamo Andiamo via Vieni Andiamo Sene di qui Quei maledetti Illager Quei maledetti Predoni Sono sempre loro Sempre loro Che creano Questi danni Che cercano La compravendita Di Di draghi marini Ma non hanno capito Un bel niente Ok Direi che è arrivato Il momento di salutarci Dragomarino Io Io non appartengo Oh Calmo Io non appartengo A queste terre Tu devi andare Vai Vai Devi andare Vai in oceano Raggiungi i tuoi simili Devi andare in oceano Forza Forza Non fare così Devi andare in oceano Dobbiamo separarci Andiamo Ok va bene Un ultimo giro Via Così Bellissimo Ragazzi Io spero che questo video Con il drago acquatico Vi sia piaciuto Fatemi sapere Se volete altri episodi Dove Prendiamo Oh C'è un simile C'è un tuo simile Guarda C'è un drago marino Aio Aio Ma che cavolo è successo Tiri i fulmini Tiri i fulmini Il drago marino No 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 Calma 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 Ti lascio qui Ti lascio qua Porca miseria Non fargli Non fargli del male No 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 Aio Non fargli del male È il mio drago È il mio drago È il mio drago Ok è meglio che li lascio Li devo lasciare Porca miseria Aio Mi sta attaccando Porca miseria Aio No Aiuto Si stanno attaccando Mi sta proteggendo Il mio drago Mi sta proteggendo Oh porca miseria Non posso L'ho ucciso Grande Ma hai salvato la vita Ma hai salvato la vita Ragazzi direi che per questo video è tutto Siamo riusciti a salvare un drago marino Da bella faccia è tutto E ci vediamo a un prossimo video acquatico La sorta La via la mia Mia villains Aspetta Un 2030 La Forza La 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 Non S coal Il Il Deve Deve